beat the drums and look so strong. There's nothing wrong with the mind. They play our dreams and march along. There's nothing wrong with the sound. Beat the drums and look so strong. There's nothing wrong with the mind. They play our dreams and march along. There's nothing wrong with the sound. beat the drums and look so strong. There's nothing wrong with the mind. They play our dreams and march along. There's nothing wrong with the sound. Beat the drums and look so strong. There's nothing wrong with the mind. They play our dreams and march along. There's nothing wrong with the sound. Sempre t'amo, t'amo, grande amore, t'amo, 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 amore.
Grazie Simon, ha apprezzato la versione rivisitata. Grazie Simon. Simon di Santa Maria di Sala Venezia, perché poi c'è anche il Simon di Valproto di Quinto Vicentino, c'è il Simon di Cervarese Santa Croce. Abbiamo tanti Simon che ci seguono e allora li salutiamo tutti, li abbracciamo, perché i viaggi sonori non dividono ma uniscono, per le persone intelligenti che lo capiscono. E allora forza e coraggio, scriveteci via WhatsApp e Telegram, e ricordo il numero per entrare in sintonia con noi, in armonia: 349 72 67 647. Non vogliamo persone scontrose, irritate, frustrate, vogliamo persone gioiose, allegre e simpatiche, come la Anna di Breganze che ci ha telefonato, e la ringraziamo di cuore per la sua partecipazione costante ai nostri viaggi sonori. Quindi una menzione speciale ad Anna di Breganze. Grazie Anna. Vediamo chi indovina qual è il titolo di questa famosissima canzone. Indovinello sonoro per chi è all'ascolto in questo preciso istante. Forza! Nea di Caltana sta indovinando tutti gli indovinelli sonori. Bravo Nea di Caltana!
Anche il Fabione di Monastera ha indovinato, grazie Fabione. Salutiamo anche Stefania, Silvia, gli amici della musica. Continuate a scriverci, ad interagire con noi via WhatsApp e Telegram. Ricordo il numero per farlo, per chi non lo sapesse, per chi fosse la prima volta che è in nostro ascolto e volesse partecipare. 349 7267 647. Oggi brindiamo al ritorno di Nea di Caltana e gli dedichiamo il prossimo disco. Forza e coraggio, avanti tutta, alzate il volume, il viaggio sonoro è con Lorenzo Speed. www.lorenzospeed.it, www.youtube.com/lorenzospeed. Forza! Vediamo chi indovina anche questa, allora, vediamo, vi mettiamo sull'attenti tutti in riga. Vediamo chi indovina qual è il titolo e l'autore originale di questo disco, qui rivisitato. Grande nonno Piero c'è, arriva anche il suo vocale, alzate forte il volume, ci scateniamo con la musica, senti qua! Nella musica ho solo scoperto il bisogno d'amore che c'è. Attenzione al prossimo, sgoccioliamo lacrime, perché la musica è anche piangere, la musica ti tocca il cuore, la musica è amore. È arrivata l'Ada di Asolo, ciao Ada! Che voleva salutare Anna di Breganze, Mariella, Gabriella, Nadia del Lido. Va bene, faccio il possibile per la dedica. Ciao Bambolotto, Ada di Asolo. Ciao Ada! Ada c'è, saluto anche tua figlia Natascia, se non ricordo male. Attenzione al prossimo, un disco cantato in italiano per la mia amica Stea De Oro. Sgoccioliamo. Ho voglia di piangere insieme a voi in diretta, live, on air, on stage with Lorenzo Speed. www.lorenzospeed.it, www.youtube.com/lorenzospeed per i vostri telegramini e o whatsappini. Il numero da digitare è sempre lo stesso, ma lo ripetiamo a beneficio di chi arriva adesso. 349 7267 647. Scateniamoci in senso buono con la musica. Ho scalato le montagne, immagino che hai sorriso
Quando ho detto di essere grande invece no. E ora che non ho tempo immagino la tua mano stretta che mi afferra e ti porterò negli occhi miei e ballerò, sarò vivo e sanguinerò, se colpito e mi dimenticherò di ogni livido, ti abbraccerei solo che lo vorrei. Ma i giorni passano, non lasciano, neanche alle stelle in cielo un angolo e nel cielo ballano, non guardano giù. E non dimentico, le luci si accendono e sembrano un miliardo e non le sentirò, giuro che non sentirò ogni lacrima che maledirò, solo per dirti che non ho paura e quelle ali Le spezzerò. perché indossarle è solo una tortura. Ora che non ho tempo immagino la tua mano stretta che mi afferra e ti porterò negli occhi miei e Ballerò, sarò vivo e sanguinerò. se colpito e mi dimenticherò di ogni livido, ti abbraccerei solo che lo vorrei. Ma i giorni passano, non lasciano, neanche alle stelle in cielo un angolo e nel cielo ballano, non guardano giù. Spettacolo, questa canzone è spettacolare. Sarò vivo e sanguinerò, se colpito e mi dimenticherò di ogni livido, ti abbraccerei solo che lo vorrei. Ma i giorni passano, non lasciano, neanche alle stelle in cielo un angolo e nel cielo ballano, non guardano giù. Questa allora la dedichiamo ad Ada di Asolo. Vai Ada, scatenati con il maestro Franco Battiato. Patria, schiacciata dagli abusi del potere, di gente infame che non sa cos'è il pudore. Si credono potenti e gli va bene quello che fanno e tutto gli appartiene. Tra i governanti, quanti perfetti e inutili buffoni, questo paese è devastato dal dolore, ma non vi danno un po' di dispiacere quei corpi in terra senza più calore. Non cambierà, non cambierà. Non cambierà, forse cambierà, ma come scusare le iene negli stadi e quelle dei giornali? Nel fango affonda lo stivale dei maiali. Me ne
vergogno un poco e mi fa male vedere un uomo come un animale. Non cambierà, non cambierà. Che cambierà, vedrai che cambierà. Si può sperare che il mondo torni a quote più normali, che possa contemplare il cielo e i fiori, che non si parli più di dittature. Se avremo ancora un po' da vivere, la primavera intanto tarda ad arrivare. E invece è arrivata la primavera dell'amore, mi piace la vostra sensibilità, ho degli ascoltatori veramente speciali, gentili, educati, non tutti però dai, la maggior parte. E Raffaele di Treviso scrive: il maestro, ciao Lorenzo, per quanto si ascolti emoziona come la prima volta. Beh, grande, il maestro, uno dei miei cantautori italiani preferiti, dico sempre, insieme alla mia triade magica, Zucchero, Franco Battiato e Antonello Venditti, che tra l'altro ho avuto il piacere e anche l'onore di conoscere di persona. Allora, detto questo, bando alle ciance, saluto anche il Fabione di San Giorgio delle Pertiche. Vai tranquillo Fabione, sappiamo che sei sempre presente anche quando non puoi essere fisicamente dei nostri, ma ci sei sempre con la tua presenza costante, quindi ti ringraziamo di cuore. E allora andiamo con questo disco. Il viaggio sonoro con Lorenzo Speed continua. Io vi aspetto anche sul mio canale YouTube, youtube.com/Lorenzo Speed, e sul mio sito internet www.lorenzospeed.it. Questo lo abbiamo ridenominato il disco meraviglia, ve lo dedico con il cuore perché la musica per me è anche una forma di amore. Devo sempre ringraziare i miei genitori, mio babbo Francesco e la mia mamma Marilena, che mi hanno fatto innamorare della musica ancora prima di nascere, perché prima ancora che nascessi la mia mamma nel pancione ascoltava la musica classica e io sono nato e cresciuto con la musica classica, che è la musica base, diciamo, da dove nasce tutto quanto. E allora devo sempre ringraziarli. Ringrazio anche mia sorella Francesca, che mi ha dato l'opportunità di conoscere anche altri generi musicali. Ringrazio My Love. E allora il disco meraviglia è per tutti voi, perché la musica è amore, l'amore trionferà, l'amore vince sempre. Il disco meraviglia per tutte le persone meravigliose della nostra vita. Nella musica ho solo scoperto il bisogno d'amore che c'è. Bene, bene, ringrazio anche Natascia. Ciao Natascia! Dai che andiamo, vi voglio carichi e partecipi. 349 7267 647, il disco meraviglia. Diteci cosa ne pensate del disco meraviglia. Forza!
esagerate, non trattenetevi, sfogatevi, liberatevi. Ciao Lorenzo Speed, dall'ultimo dei Polesani, ti sto ascoltando. Oggi non c'è Valentina, lei a casa, che ti ascolta da casa. Oggi sono qui in compagnia con è venuto mio figlio da Jesolo a farmi compagnia e ho acceso, è stata Valentina a dirmi che ci sei perché non mi ricordavo. Ti mando un abbraccio, un saluto e mando un bacione a Valentina. Buona convalescenza. Ciao Lorenzo Speed, mitico, nel tuo viaggio sonoro dalle alture del Polesine, nonno Piero, ciao! Bene, arriva un feedback positivo, Anna Maria dice il disco Meraviglia è fantastico! Concordo, il disco Meraviglia mi dà un'energia incredibile. Mi sento unito a tutti voi, vi abbraccio sonoramente con la musica nel cuore, con amore, zio Lore! Attenzione alla prossima, oggi vogliamo esagerare. Vediamo chi indovina titolo e autore. Un disco cantato in italiano, vi do già una dritta per la gioia della nostra Stea de Oro, Gabri dell'Olmo di Martellago, Venezia. Dai con gli sms 349 7267 647, WhatsApp e Telegram. Meglio degli sms, ho sbagliato a parlare, scusatemi, chiedo venia. E allora senti qua. Guardo nello specchio con il tempo che è passato, sono solo un po' più ricco, più cattivo e più invecchiato. È l'amara confessione di un cantante di successo, forse è l'ultima occasione che ho di essere me stesso. Di studiare per campare di illusioni, sono stato il dispiacere di parenti e genitori. Ero uno di quei figli sognatori adolescenti che non vogliono consigli e rispondono fra i denti. Vaffanculo, vaffanculo. Ma la musica è cattiva, è una fossa di serpenti, e per uno che ci arriva quanti sono i fallimenti? Mi diceva quella gente che si intende di canzoni, ma è la faccia da perdente. Mi dispiace, non funziona, Masini. Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo. Non importa se ho pianto e sofferto, Questa vita fa tutto da sé. Nella musica ho solo scoperto il bisogno d'amore che c'è. Chi lo sa che cosa è vero in un mondo di bugiardi, non si può cantare il nero.
pago i miliardi, siamo tutti conformisti, travestiti da ribelli, siamo lupi da interviste e i ragazzi sono agnelli che ti scrivono il dolore nelle lettere innocenti, e la loro religione e di credere ai cantanti ma ti trovi una mattina con la foto sul giornale in quell'ultima vetrina di gridare nel mondo. Mi dimetto da falso Poeta, da profeta di questo fans club. Io non voglio insegnarti la vita, perché ognuno la impara da sé. Me ne andrò nel rumore dei fischi, sarò io a liberarti di me, di quel pazzo che grida nei dischi, il bisogno d'amore che c'è ora basta. Io sto male, non è giusto, vaffanculo. Nello specchio questa sera ho scoperto un altro volto, la mia anima è più vera della maschera che porto. Finalmente te lo dico con la mia disperazione, caro mio peggior nemico, travestito da santone. Vaffanculo, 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 Ciao Lorenzo, sono con la nonna e sono Gioele. Ti sto ascoltando. Ti sto ascoltando nella radio. Grazie. Grazie, ciao. Ciao Lorenzo. Quando che parla se cosa un po' di timore. Va bene, dai, ciao, senti, ciao, grazie per la compagnia, ciao. Grazie a voi, grazie a voi. Allora, questi sono Gioele ed Elena di Rossano Veneto. Grazie ragazzi. Si emoziona, è normale, è giusto emozionarsi. È questo il bello della musica, della radio, che fa emozionare le persone. Quindi emozioniamoci insieme a Tempo di Musica. Mandateci anche voi, come Gioele, Elena, Piero e tutti gli amici che vogliono farlo, i vostri contributi vocali e non via WhatsApp e Telegram al 349 7267 647. Ancora Manuel scatenato direttamente da Arzignano, che ci sta mandando una miriade di messaggi. Dice: complimenti, bellissima musica, volevo dedicare una canzone a tua scelta per Elisa. Anche rispolveriamo la musica classica. Allora, ciao Manuel, Arzignano, Vicenza, per favore, grazie. Ok, allora questa la dedichiamo ad Elisa e Manuel, i nostri amici sposini da tanto tempo in nostro ascolto. Senti qua. È arrivato anche il Nico di Rubano, che voleva salutare la classe 1972 e anche Monica. Va bene, salutiamo tutte le classi all'ascolto, in particolare da parte di Nico di Rubano, la classe 1972. Grazie Nico, ciao!
Bene, bene, Luigina c'è, l'avevamo menzionata prima, adesso ci ha mandato anche un messaggino, dice: ciao bello, che ridere, bellissima, ai miei tempi si cantava spesso la canzone di Marco Masini, come avete indovinato. Ciao Lorenzo, un abbraccio a tutti, buon viaggio sonoro, grazie di esserci Luigina, grazie a voi di esserci, un saluto a te Katia ed Elio, anche Katia prima mi ha scritto un messaggino, quindi la ringraziamo di cuore. Salutiamo gli amici di Campodoro, salutiamo tutti quelli che stanno scrivendo, un po' alla volta cerchiamo di leggere tutti i vostri messaggini, alcuni vanno persi per strada, però portate pazienza, noi siamo qui per voi. Salutiamo Nico di Rubano, grazie Nico c'è. E allora scriveteci, interagite e partecipate, siamo qui per voi. Ricordo il numero per farlo via WhatsApp e Telegram: 349 72 67 647. Forza! Ogni giorno è grande festa quando in onda c'è la musica del viaggio sonoro con Lorenzo Speed. Lorenzo Speed, che fantastico viaggio musicale con belle e varie sonorità. Grazie, un abbraccio, Anna. Ciao Lorenzo Speed, caro amico mio. Ciao Lorenzo, saluto dal Trentino, più Lorenzi Speed per tutti, vamonos! Ciao Lorenzo Speed, saluti stereofonici dalla Sardegna. Forza, bellissimi questi viaggi sonori con Lorenzo Speed. Grazie mille Lorenzo. Lei sarebbe stato contento di saperlo. Evviva Lorenzo che ci tiene in compagnia con la sua meravigliosa musica. Grande Lorenzo, sei tutti noi. Sono Manuel di Abano Terme e anch'io ascolto i viaggi sonori di Lorenzo Speed. Ciao, sono Angelo di J-Bot e anch'io ascolto i viaggi sonori di Lorenzo Speed. Grande Lorenzo, sei... Ehi là, Lorenzo Speed, con te è sempre una festa esagerata. Torre di Sant'Andrea, c'è l'orologio più antico del mondo.